Acco, capitale della Galilea, gioiello del Mediterraneo. Acco, unica città crociata al mondo, completamente conservata. Entri nelle meraviglie della città antica attraversando questo magico giardino. La storia ci racconta di molte nazioni potenti che tentarono di conquistare Acco. Nel 1104 il re crociato Baldovino I riuscì a conquistare Acco, aiutato da una massiccia flottiglia commerciale italiana. I soldati della prima crociata attaccarono a migliaia e dopo un corto assedio Acco si arrese. Un periodo di prosperità cominciò ad Acco. Venne costruito il porto. Venne edificata la fortezza degli Ospitalieri, con ampie sale che funsero anche da comando per gli ordini dei cavalieri, chiesa ed ospedale. Acco diventa uno dei centri di commercio del Mediterraneo. Basta chiudere gli occhi per immaginare i cavalieri che si aggirano nelle favolose sale. Gli abitanti costruirono un'incredibile rete di corridoi sotterranei che fungevano da fogne ed anche come vie di fuga in tempi di guerra. Il camminamento principale, il camminamento dei Templari, ha una lunghezza di 350 metri. Riccardo Cuor di Leone, che arrivò ad Acco a testa dei soldati della Terza Crociata, fece della città la capitale del Regno Crociato nella Terra Santa. Ai tempi dei Crociati, la città contava intorno ai 40.000 abitanti e disponeva di 60 chiese. La maggior parte di questa gloriosa metropoli esiste tutt'oggi nel suo antico splendore sotto l'odierna città. Questi tesori vengono via via esposti agli occhi dei visitatori e le scoperte sono emozionanti. Acco si è conservata a causa l'abbandono degli occupatori Mammaluchi nel XIII secolo. Da allora la città venne ricoperta dalla sabbia fino ad essere completamente sepolta. Solo nel XVIII secolo, quando lo sceicco beduino Dar el-Omar vi fissò la sua sede, la città venne circondata da mura e cominciò un'epoca di ricostruzione. Il successore di Dar el-Omar, Ahmad el-Jazar, ricostruì una magnifica moschea, oggi una delle 3 più importanti moschee di Israele, ed aggiunse una seconda fascia di mura. Nel basamento della moschea si trova un'antica cisterna d'acqua sotterranea. Il Pascià costruì uno dei bagni turchi più ricchi dell'Oriente. Vicino al porto costruì il Khan. Il primo piano serviva da magazzini ed il secondo da ostello per i commercianti. Furono proprio i soldati di El-Jazar che respinsero le truppe di Napoleone quando questo mise d'assedio la città nel 1799. In questo periodo vennero erette le mura e le fortificazioni che in maggior parte si sono conservate fino ai giorni nostri. La Porta del Mare era una delle 2 porte principali della città. L'opprimente fortezza turca funse da prigione tutto il tempo, anche ai tempi del mandato britannico, fino al 1948. Alla fine del XIX secolo era imprigionato qui il Baha'u'llah, fondatore della casta Bahi. I suoi seguaci costruirono in suo ricordo un palazzo circondato da un magnifico giardino a circa 1 chilometro a nord di Acco. La città di Acco continuò a fiorire e prosperare come sempre. Anche oggi i commercianti del mercato di Acco continuano ad offrire le loro merci come facevano i loro antenati.
Una vasta varietà di spezie, da svariati odori e di colori dell'arcobaleno, stoffe e souvenir. In uno dei vicoli si può visitare un'antica sinagoga costruita 200 anni fa a nome di Rabbi Moshe Chaim Luzzatto, ed anche visitare la sinagoga Or Torah, copia di Acco della sinagoga di Gerba in Tunisia. Acco funge da ospite del festival annuale del teatro. I visitatori del festival riempiono le strade e le sale dei cavalieri che ospitano i convegni e le rappresentazioni, come facevano 1000 anni fa. Si può trovare quiete nei numerosi ristoranti di pesce baciati dal sole e dalla brezza. Per scoprire la bellezza di Acco bisogna passeggiare per i vicoli oscurati dal mistero e visitare le gallerie d'arte. Ad Acco si possono trovare alberghi di lusso ed il mare attira bagnanti, amanti del sub e pescatori. Acco è una città ricca di attrazioni. Ogni visitatore può trovarci ciò per cui è venuto. Acco è la perla della costa israeliana. Meno di 40 minuti di viaggio da Nazareth, Tiberiade, Yechiam e Rosh Hanikra. 1000 anni si risvegliano ad Acco e tu sei invitato a risvegliarti con loro. Una visita ad Acco, un'emozione che non si dimenticherà mai.